La verità è la cosa più sincera, più divina di tutte. Anzi, la divinità e la sincerità, bontà e bellezza delle cose, è la verità, la quale né per violenza si toglie, né per antiquità si corrompe, né per occultazione si sminuisce, né per comunicazione si disperde, perché senso non la confonde, tempo non l'arruga, luogo non l'asconde, notte non l'interrompe, tenebra non la vela. Anzi, con essere più è più impugnata, più è più risuscita e cresce. Senza difensore e protettore si defende e però ama la compagnia di pochi e sapienti, odia la moltitudine, non si dimostra a quelli che per sé stessa non la cercano e non vuole essere dichiarata a color che umilmente non se gli esponeno, né a tutti quei che con frode la inquireno e però dimora altissima, dove tutti remirano e pochi beccono.